Scatman's World. Bella raga, ciao a tutti del Comandone Veneziano, SimCity. Ragazzi, siamo su New Milano, siamo riusciti ad accumulare 294.000 euro. Però ragazzi la situazione è un po' bruttina, perché a New Firenze, dopo il problema del terremoto, ho problemi perché ne scoppiò a fare i cittadini, perché ho mezza parte della mappa piena di radiazioni. A New Milano, anche qua il terremoto, mi sono distrutte 200 fabbriche. E che qua ho un po' di problemi con i lavoratori. Adesso devo costruire le due opere e poi concludere questa campagna e ricominciarne un'altra in maniera ancora più seria, perché questa come prima campagna è andata anche abbastanza bene, però ne posso fare una ancora migliore. Quella con Edward, chiaramente, adesso appena Edward si riprende dalla febbre, riprendiamo con il terzo e quarto video sul mio canale. E niente, ha un progettino in mente anche col Piada, e lo stesso Edward, vediamo, avevo molti progetti per SimCity, è un gioco strepitoso, quindi vogliamo fare tante cose. Ok, qua uffici abbandonati chiaramente sempre perché mancano lavoratori, vabbè. Allora andiamo a New Venice. Possiamo già costruire la prima opera, regaliamo. Ciao. Ti regalo. Vai, 290.000 a New Venezia, invia regalo. Ciao bello, vaffanculo. Ok. Adesso andiamo a New Venezia, vediamo com'è messa. Ai. Guardate ragazzi, ma mi sono venuti tanti messaggi sul telefono, porca puttana. Comandore non risponde a nessuno, uno stronzo. Siamo in perdita, e vai. Siamo in perdita, la. Ok, andiamo a vedere il petrolio, il petrol. Ok, qua dobbiamo aspettare per ricaricare il tutto. Abbiamo 111.000 abitanti. Siamo tornati in guadagno, questa è una cosa positiva, è una cosa buona e giusta. Allora ragazzi, come avete passato le vacanze pasquali? Cioccolata raffica? Cosa avete fatto? Se volete commentino sotto il video. Ecco, i messaggi che voglio vedere è Comandone a Pasqua ho trombato come un leone. Vai! 1.200 a turno, perfetto. 193.000, bene, ma sono già arrivati? No, anche perché sono troppo pochi. Non mi ricordo. Ah, forse prima non ho guardato il messaggio perché avevo già regalato dei soldi a New Venezia. Bene, dai, che so pieno figli. Però la città mi piace, qualcuno mette che non è bella esteticamente, ma ragazzi, la prima città mi accontenta, dai, vediamo un po', andiamo un po' dentro la città, eccola qua, la torre di Pisa, eccoli qua, i turisti giapponesi, chiaramente, ok, qua c'è l'Arc de Triomphe, che belli, buono, perfetto. Ora qua un po' di problemi, allora acqua e reflue. Insomma non siamo proprio messi malissimo. Acqua 0, chiaramente l'acqua magari non è proprio una cosa meravigliosa, però comunque tutti hanno acqua e questa è la cosa che conta. Polizia, sovraffollamento. Adesso con calma. Pare che ormai insomma l'obiettivo è andare a costruire le due città, scusate, i due monumenti, l'Empire State Building e la Statua della Libertà, e poi andiamo a concludere perché insomma ormai la città è fatta. Prossima volta voglio fare quella dei processori, ragazzi, quindi voglio specializzare, anzi se potete già scrivere dei commentini sui consigli per riuscire a fare una campagna decente con i processori, perché non ho capito bene il discorso dei minerali, anzi più che non ho capito non ho mai fatto, quindi se volete già dare una mano al Comandone per evitare cappelle, commentino anche sotto questo video, non c'è problema, con scritto Comandone per fare i computer devi refarti. Ecco, io adesso so che devo refarmi, quindi mi basta poco per capire, insomma, va bene, dai. Poi Sky non arriva, però la gente è felice, cazzo. Adesso no, in un secondo è cambiato tutto. La pompa per l'acqua è secca. Ho la pompa secca, che bello.
Meno 3 infatti. Una pompetta, potrei anche mettere una pompetta. Ok, dai. Ho messo la pompetta. Adesso però voglio, dai, da arrivarmi skei, voglio skei. Voglio fare l'Empire State Building. Ma sì, almeno faccio una, due, quattro meraviglie, insomma, 4 opere e sono a posto. 101. Allora andiamo a fare ricapitoliamo un attimo, andiamo di qua, facciamo vedere un po' la situazione nelle altre città, che ragazzi siamo presi un po' con le bombe, ma va bene. Ai ai ai. New Milano. Quindi la prossima campagna devo andare assolutamente in una regione con tanti minerali. Capire come fare i processori, perché non avete detto che sboccio c'è un guadagno del 1000%, è veramente una goduria. Vabbè, questa è New Milano in tutto il suo splendore, è una merda. Eccola qua. Praticamente qua ho 1700 abitanti, avevo puntato, come sapete, a fare tantissime fabbriche e portare i cittadini di New Venezia a lavorare qua, però alla fine mi non ho visto sta roba, cioè, sinceramente non ho ben capito, perché quelli di New Venezia, al posto di venire a lavorare a New Milano, sono fatti le pippe, quindi ecco, questa è la situazione di New Venezia e New Milano. Ho fatto treni, vaporetti, di tutto, cazzo, ho anche messo fuori dalla stazione dei treni, ho messo anche delle zoccole pronte a soddisfare i bisogni di cittadini di New Venezia, ma le cose non sono andate benissimo. E vabbè, qua sono in costruzione nuove fabbriche. Guadagno adesso 1200 a turno, proprio male. Ecco qua edificio, lavoratori insufficienti. Ho capito, ma teoricamente i lavoratori dovrebbero venire da New Venezia. Ma si rincoglionì. Oh, sì, me l'hanno inviati, ok, quindi dopo andiamo. Boh, questa è la situazione di New Milano. New Firenze, ragazzi, è il disastro. Cioè, New Firenze... Cioè, siamo andati a fare in culo praticamente, in parole povere. Cioè, perché io chiaramente ho cercato di fare i meno servizi possibili per fare un accumulo di soldi. Però tra il terremoto che ha 12 scala Richter che mi ha distrutto la centrale, tra che sono stronzi quelli di New Firenze, sono messo male. Chiaramente adesso... Quanto costa l'ospedale? C'ho 120, adesso... Sì, volevo fare l'ospedale. Guarda che roba! Cioè, ragazzi, guardate che roba. Cioè, 11 morti al giorno. Veramente è una città di morti. Cioè, vabbè. Le radiazioni, vediamo le radiazioni. Le radiazioni... Sì, aspetta un attimo. Eccole qua. Ecco, sempre qua ho messo parchi. Sto aspettando, niente, non succede un cazzo. Quindi, qua, problemi. Non so cosa faccio a New Firenze, anche se 55.000 euro li regalo a New Venezia e vaffanculo anche, proprio te lo dico con il cuore in mano. Ok, allora regalotto a New Venezia, pero, New Venezia, regala e mangiami il pacco e vai. Ok, ora adesso torniamo a New Venezia e andiamo a costruire l'Empire State Building o la torre. No, aspetta, ma quanto costavano però? No, fioi. Rischio l'epic fail, forse non ce la faccio. Epic fail. Epic fail. Attenzione. Non tocca ad arrivare escape prima roba, perché se non arriva escape mi giri i coglioni. Intanto. Voglio i soldini. 102. No, quando ci sono ste cose mi girano i coglioni. Ancora. Ok. Ho bisogno di money. Ho bisogno di money. Niente, qua non riesco. 4.000 a turno, che spoccio. Cioè, senza fabbriche. Sì, 2-3 praticamente. Qua cosa succede? Tasse alte. I soldi non arrivano, bene, mi fa piacere. Raga, ho abbassato un po' le tasse, è arrivata più gente, siamo arrivati anche a 114.000 abitanti. Abbiamo 604.000 Simeolon e adesso andiamo con la costruzione. Ora vediamo per esempio la Statua della Libertà, dove la devo mettere?
Ok, devo mettere di qua, perfetto. Dove la ficchiamo? Dove la ficchiamo? Non volevo togliere case, cazzus. Che palle però, ma non c'è uno aspetta un attimo, fermo una bella roba. Oh, sono di nuovo in perdita adesso, che do coglioni. Ok, lo proviamo a togliere qua. Adesso si incazzano, chiaramente. Ma non ce ne sbatte un cazzo. Aria. E ce la piazziamo qua. E arriva anche la Statua della Libertà, ragazzi. Che città culturale, ragazzi. Ma che città che ha creato il Comendone. Soccorri e cura 50 simili un giorno, va bene. Allora, qua andiamo di qua. Costruiamo un altro parchetto, se no che giri i coglioni. Ok. Perfetto. Come mancanza raccolta rifiuti. Aspetta un attimo. No, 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 no. Ok. Vai. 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 Qua mettiamo altri camioncini, se proprio spaccano i coglioni. Eccoci qua. Perfetto, ragazzi. Anche la Statua della Libertà è in funzione. E ora si gode. L'acqua è messa un po' così. Mettiamo un'altra pompetta qua. Ok. Buono raga, adesso ultima opera, l'Empire State Building, poi possiamo chiudere. Abbiamo reso Venezia veramente una città culturale, perché secondo me insomma abbiamo fatto opere di un certo livello, perché è Statua della Libertà, vediamo quanto bella è. Guarda che bella, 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 bella. Quindi abbiamo Statua della Libertà, Torre di Pisa e Arc de Triomphe. Perfettus. Godo, godo, godo. Allora qua ritorniamo su uso locale. Siamo un po' in perdita, ma chi se ne frega. Qua siamo in uso locale. No, uso locale. Porcheria sovrumana. Ascolta il 500 sì lamentarsi dell'acqua sporca. Bella. E uso locale. Va buon raga. Allora, prossimo obiettivo, quello finale, Empire State Building. E poi andiamo con una nuova città, con l'obiettivo processori, computer, diventare i nuovi Bill Gates. Ragazzi, un saluto dal Comandone. Ciao!